Grande, credo che... Oh, mi è uscito scritto che sto sculacciando strecato 3, 2, 1 Nuova gara goduriosa in arrivo Ho visto, ho visto Che schifo L'ho visto, l'ho visto Voleva partire prima del via Che schifo Allora ragazzi, siete pronti? Eh, vedo già le gomme Raga, ma guardate, c'è il fumo davanti Ma cos'è tutto sto fumareccio? Vogliono affumicare a stregato 3, 2, 1 Via Via Siumma Ma che bello Oh, non toccare Ho inteso la via No, non è passata Bruta scrofa pedali Non puoi passare Adesso Adesso dovete Vi siete bancagati Adesso appena arrivo dall'altra parte Prenderemo Ma come si fa? Vicodo, Vicodo Siete pronti? E tu provaci Adesso ci provo No, ma raga, ma voi avete capito È un problema, eh Allora, praticamente La via è stre... Ma è solo questa Ma è solo questa Ma è solo questa Ma sono tutti qua Aiuto E basta Allora, ragazzi Levate Allora, non avete capito Prima di tutto Io sono dal lato opposto E devo passare Però qual è il problema? Che la via è solo questa Quindi... Ma non ti prego C'è, com'è? No! No! Oh! Vi monto! Pusilla... Non è vero Ma è giusto! Allora, ripartiamo tutti da capo Perché abbiamo creato È stato Alex perché ha quelle... Esatto! Mia madre Mi ha dato un secchi A penormi Ho intassato Tutta la mia... La passiva volta è da chiedere il permesso se mai possa ma non ti fai schifo Non mi faccio schifo per le mie chiappe Sei disgustoso sei disgustoso Sei disgustoso lo sai cosa ti fa parlare l'invidia l'invidia si è diventato verde Ma lo senti sua madre è diventata bianca No perché? Hai capito piangi Pianci Pianci Ora che però bisogna passare No Ti fermo E che cos'è Allora andate anche voi Ma quando saremo tutti così grossi come passiamo? Ci ingroppiamo come dei selvaggi Dai dai forza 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 Cambiate veicolo anche voi voglio vedervi io adesso c'ho la macchina a razzo voglio vedere chi riesce a fermarmi con questa Lo faremo Mi fermerò io Sì sì è a parlare Anche perché noi siamo più grossi non puoi razzare Tutti a parlare siamo buoni qui e quanti checkpoint abbiamo? Io sto qua sto andando sto viaggiando tranquillamente Vedo due idioti la Ma che vi siete sbattuti Eccoci E beh cosa cosa Sto facendo l'incorso Peppino Fermatelo Allora Ma non va E' già passato Volete riprovare? Sì Ti prego Ritorniamo indietro giusto per farvi vedere Ti schiaccio in retromarcia E far vedere a chi deve stare a casa Che non deve uscire per andare al bar Cioè loro Che devono stare a casa specialmente Alex Tu devi veramente stare a casa Perché Cosa perché? Fuori fai schifo E anche nel tuo caso faccio schifo Non è che miglioro eh Beh allora stai pure a casa Vuoi entrarti in casa ha detto? Ma nella tua devi stare però Così non ti vedo nessuno Ma non è nella tua E oppla Arca miseria stregatto Era proprio appiccicoso Oh che ingorgo duro Ma questo non vale Ragazzi ma siete veramente Ma siete schifosi S'ho passato S'ho passato lo stesso Appignegne S'ho passato No Fermatelo Vai Ma vai a quel paese Ma vai vai No Peppino Passalo Spadino Sto passato ragazzi Andate No Ci ha cambiato Voglio vedere Oh ma chi è il secondo giusto Per sapere che qui è un po' in brovillo Adesso c'ho anche una macchina razzo Sì Non è vero, sono io Ti fai schifo, vero? Un po' sì Perché ti fidati, cioè fai veramente schifo Vabbè, aspetta, faccio passare alcun altro Ma a livello umano, no, no Se vuoi provare a vincere, tanto non vince nessuno Vinco io, ma al solito, perché siete scarsi No, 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 non è vero Anna, e tu non tieni fuori un po' di unghie E io sono qua, porca miseria Non sto stando il meglio oggi Ma adesso ci abbiamo il razzo Ti razziamo la faccia Non credo, non credo che passerete Vieni il razzo No, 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 non penso Cioè, dovete andare dall'altra parte Non credo, Anna Sì, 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 mi metto di travesse Ma ci passiamo, vai, vai Non passa Non puoi passare Arca miseria Vi state impegnando per essere tossici Chi è l'ultimo, giusto per sapere No, era io Ti non sono io, che bello Mi stupisce che non sia Mario, eh, di solito Sempre lui Chi è questo qui? Adesso sono l'ultimo io Allora, Stefano Patichieri e amicizia lunga Cosa stai facendo? Vengo con te Così imparo, mi insegni Così imparo? Vieni, vieni, vieni Non l'ho detto Non l'ho detto Volevo dire Vaffanquadro Vaffanquadro Oh Vuol dire vai a dipingere un quadro Così non gareggi su GTA Che a guidare non sei buona Ragazzi Ragazzi Io ti entro dentro Con tutta la motrice E stai zitto Vieni, vieni, vieni Cosa ho detto? Cosa ho detto? Stai zitto Stai zitto E cammina Forza Dai Beh Sto camminando Sto camminando Dai, dai Tutti, eh Tutti Sto io il primo Stiamo arrivando Te lo spezziamo Per la zona Dai, tutti, tutti Ti fermo Tu, vai a breta Ti incastro Ti incastro Cammini Torno all'inizio Forza Dai Eccomi Dai, chi viene snazzato Torna all'inizio, eh Va bene No, non ci passi Non ci passi Pezza di merda Torno subito Di merlo Un bel merlo Sei un bel merlo Vario pinto Un bel merletto Forza, sto ripartendo Anche noi, dieci Siamo pronti, eh Sì, stai pronto Ascolta, fratello Stai a perdere come un fallito Io inizierei a piangere Ti so stesso Infatti, guarda Non è che sto messo bene Infatti, inizia a piangere Sto arrivando velocissimo Che stai a fare un po' troppo Lo spaccone, stai a fare Stai a fare un minuto Dai Forza Questa volta non si passa Io passo Dai Non puoi Cazzo sta Si è proprio incastrati Ben bene Oh, chi sta a spingere Dall'altra parte Io Sta scrofa pazza La smetti Chi è quello che è incastrato Di traverso Io Non è vero, è Ralex Ma diego sono io Di te Oh, scorgatevi Aiuto Via, via Passare Via Via Vaffanculo Oh, barrutti bestie Chi è quello? Fammi la pace Ma ti giuro Ti ammazzo a morte No, mi avete ribaltato Chi è stato? No, è stato quello che è davanti Chi è? No, no, non sono io Che schifo Stefano Stefano Mamma mia Brutto Mentecato Furioso Però attenzione Perché adesso io ho una misera Cinquecento E voi avete Il nasone E io che sono Sporti Devi sta Stragatto Scusa Puoi zittire Sto brutto idiota Ma fai schifo Ma ti metti le mani Dove andà Non posso manco dirlo Ma vorrei Oh, hai capito ora Ho capito Ecco Piangi Fallito Allora Stavamo dicendo Che la cosa ti è venuta meglio nella vita Arcazzozza E fare schifo Ah, è vero Come fai a saperlo tu? Impegnati nella tua opera prima Morire No Su GTA Su GTA Su GTA Ok Siamo molto gentili noi Gli uni gli altri Specialmente con Alex Allora ragazzi Stiamo partendo se vuoi Io pure Voi avete il nasone E io ho una macchinetta Andiamo Tutti i nasoni Dai, dai Però secondo me Tutti in fila Non passerai mai No, tutti in fila non vale Uno alla volta Un po' Poi Io sarei il primo Ciao ma guarda Guarda che schifo Eh, vabbè Ma come faccio Scusa È impossibile Non c'è lo spazio Non c'è il posto Materialmente Ah, te piace Alla E io ne ho schifato uno Quello è talmente No Eh, ho detto una parolaccia Ragazzi Anche là dietro Sì Mamma mia Oh, scrivete che ho detto Una brutta cosa Ho sentito L'ho pegnato Allora io sto passato Zitto, zitto Ma se vuoi hai passato Va bene, va bene Va bene, sono honesto Torno all'inizio Torno lì Ah, sì Sì Sì, gotoso Stai zitto Stai zitto però Ok Ma non è so grosso Sì, stai zitto Ok Solo quello hai di grosso Perché è pisellino Molto piccolo Pronti? Ragazzi sto andando Eh, arriviamo Dai, sto andando Eccomi arrivo E ti prendo Iniziamo a mettere la marcia Però è qui È che siamo a poche tappe Eeeh Che stupido idiota Che schifo Ma perché? Che schifo Mario Io da te No Un atto del genere Non me lo sarei mai aspettato Credo di essere Non sono passato Sta per quella Quella Guarda E mi rompetta le palle E' normale che uno si stressa Ma non vuoi fare il face to face E' pillola nel face Ma non posso però Come la mamma mia Alex Anna No, ma dai No, ma dai Sono passato Sono passato Piselli Camminate brutte zappe E' ormai E' ben tardi ragazzi Sono passato E ho cambiato Ma che scarci Dai E che cos'ho La macchina lunghissima Col naso No Ma stai zitto Non dire più Cos'è che è? Cos'è? Una limousine Una limousine Dai Non puoi Non lo posso fare Va bene Scusami allora Ma tu hai detto Comunque una cazzata Non è lo zeppolo posso Dai zitto Vai Forza Va Eh Tornare all'inizio Non stramboli E ma Ripartiamo pure da capo E diamo un'altra lezione Alla zeppola Dai Te la faccio venire Anche a culi Etola zeppola Dai Ma tu sei lungo Dai Venite Io passo eh Stavo arrivando Passa passa Passeremo per favore Non ci fermerai mai Passa passa Pum E' un po' Scimpa Cialini Ma vai a cacare Ma che passi E cambio E cambio Perché io sono troppo più forte di voi Devo stabilire e dominare Carro armato C'ho un carro armato Cosa è scherzando E' scherzando Ma lo vuole qua dentro Una crepa Imbecille È finito il tempo Delle mele Siete Avete l'auto lunga E' attimo Dai Ma chi è questo Chi è questo Quello stupide Crasso Chi è questo qua eh Ma esplodi Bega E chi c'è dall'altra parte Io sono arrivato Dai Dai forza Impegnati un po' di più In quell'acceleratore Non ti temo Sei uno sputo sul mio schermo sei Arriviamo Ah E' uno Che cazzo è un altro crepato E' un altro crepato E' un altro crepato anche Aspetta che qui c'è questo qua che lo devo esplodere alla dura brutta Eh Non penso che tu passerai Non lo credo Non lo credo Vorrei passare Questo qua devo ammazzare io Resistente eh Ma non esplodo Non ce la fai Quello che fai schifo in schifo lo recuperi in durovolezza eh Arcazzotta Vabbè se vede che cos'è Infatti io prendo sull'acceleratore ragazzi A questo punto direi che questo budello della mamma di Alex bisogna superarlo più in fretta possibile Fa la salumiera Fa la salumiera Il budello Le salame Il seditrice Eh certo Ma adesso noi abbiamo il carro armato sei pronto? E io ho l'autorampa Secondo me vi passo sotto Ma come l'autorampa? Dai ma non è giusto Dai forza A parte abbiamo i carri armati una parola grossa perché vedo dei miserabili che non hanno nulla Manco gli occhi per piangere hanno certe persone Ma che cosa c'ho io ancora? Dai Dai Ma vai all'inizio la bestia Come si cannona Ultimo degli ultimi appenolo Ma vai vai ma vai in ciollandia Eccomi passo dritto Ma cosa passi vai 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 Ma c'è passato sotto Tutti mi ho trebbiato ragazzi Adesso però io c'ho un camioncello Bello prestante Mi prego No Ancora qua sei Vai all'inizio vai Forza Tornare indietro Ma quanto è lento quello E noi abbiamo la rampa Ho sentito del mercato colpa di quel decerebrato di nameless Complimenti Scuso Fai schifo a tutti Tutti che schifano Tutti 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 Cazzetto Vega No No Adesso ancora in gara eh Adesso ancora in gara Ma non è giusto Struccatelo Ancora in gara ragazzi Senza meno Adesso mi si vedeva rivoltato un pochino Mannaggia per un dio Bella zozza di stregato No Tutto mamma e niente serietà Ecco qui Cosa Perché ti dico che non me ne frega niente Io cambio perché sto seconda e ti riprendo Riprendimi Io non aspettavo altro che un po' di gara eh Perché fin qui Cioè è come gareggiare contro la croce rossa Con le macchine di formula 1 Cioè Mario ragazzo mio Non ha il piede per premere l'acceleratore praticamente Una roba Eh sì Ti piaceva Eh zozzo Chi era questo È sempre lei Sono io Sempre lei E ti riprendete Ti cammino sopra Ti schiaccio È la mia Vabbè ragazzi Io ritorno all'inizio Anna vedi di cavarti dalle palle Che non si passa eh Non ci penso Togliti dalle palle No Devo essere prima Ciao chi è questo Mi fa scacciare Ma guarda Alex è talmente inutile Che col scarro armato non è riuscito a uccidere nessuno Hai ragione ma io sto stupido Tu lo sai quindi è normale per me Ma fino a prima stavi facendo tanto lo spaccone invece Eh ma abbiamo fatto Ho detto l'ultimo Oh che educazione stradale Ma era lui? Eh no guarda Era lui sì Anna sei un'ubriacona Ma io pensavo che fosse uno di quelli rimasti indietro Eh invece no Era il Goduria Che ora ha preso la macchina Muscle Car Che potenza Di Dominic Toretto Adesso te la facciamo vedere noi il Dominic Stai zitto Ehi tanto sono secondo Ehi tanto Ahia porca ma Non è vero Ah invece guarda come mi sono ripreso No non è vero È possibile Godurioso A bere il succo di frutta Vi manda a voi Dai Chi è che c'è lì? Che c'è qui? Ah ma vai No soltanto andare con quei buttoli di bambini No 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 Quella marca marca Ma mignopo Puzza porca Ehi masso Ehi masso Ehi masso Chi è questo bianco? Io Ehi masso Te ne ho perso Io no Non puoi ingorgare i corridoi Ah se ne ho Ne volevo Ne ho risultato Chi era quello con l'autorampa Che mi voleva Ne ho mancato che schifo tu madre ma se sono ultimo ci sarà un motivo beh e chi è il penultimo è io che schifo è falliti chi è il secondo migliore chi è il secondo no no mi sa che è qualcun altro non ho io com'è Mario secondo e Anna novina hai fatto la ribalta non è che io rimango perché dovevi raspa le palle a me allora hai perso posizioni piscialetto stai zitto no ragazzi Stefano ha sgravato di nuovo cosa vuoi mi guido il mio camioncino con calma adesso ti vai a parcheggiare ma io gliene puoi dire due allora mo ti metti nella zona di sosta degli stupidi bravo e ci sei solo tu perché a livello tuo non c'è nessuno unica al mondo unica al mondo perché non ti vogliono da nessuna parte mi ci sono messo bravo vabbè vengo a controllare beh vieni è qui che schifo che fai posso dirti una cosa su Stefano Lion eh le grata non la piglia mai dove c'è il fumo va sempre contro il muro ma che schifo fai è per questo che è unico eh no dai ti vorrei riportare ma che schifo eh ma come fai a fare così schifo lo merito eh non stai rispondendo alla mia domanda no ci sono nato no abbiamo la colpa sempre alla mamma eh no vai nell'angolino tuo ci sono eccomi non mi muoverò più da qui finché non me lo dirai bravo puoi muoverti e fai perché è bello vederti fallire forza Anna lo e gli altri tu lo sei come sta arrivando c'è il monster truck eh ma ci si incastra però santo Dio ci si incastra veramente tanto eh in questa ma non ci si spessa Mario non c'è spazio vai via stregatto del cavolo mori ma c'è una cattiveria ragazzi in questa mappa che sembra una sopravvivenza eh ragazzi fa palpare la cattiveria sai zitto tu che ti giuro mi fai brutto schifo imbesci mamma mia è il disgustoso mamma mia proprio come ha detto il mio amico stregatto eh che schifo mamma mia comunque ho preso il muro anch'io come Stefano che schifo ma io una volta lui tutte quindi esatto la quantità fa la differenza tre ma la Ionicoccio ho il nazzone sì io ho il carro armato quindi vediamo un po' no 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 vediamo un po' ma amori baffanbano maschiata dieci tu dove vuoi andare con sto petto dai Anna però che cacatura che sei ti spingi dai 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 Mario Mario fai marciare indietro grande grande credo che oh mi è uscito scritto che sto sculacciando strecato Anna ti puoi cavare dalle balle no e adesso dai Anna vai all'inizio immediatamente no tu no Anna vattene facci tu Anna non si passa devi andare via vai via Anna no vai all'inizio Alex dille di andare all'inizio vai all'inizio Anna facciamo un po' per uno dai dai comunque questa mappa ragazzini è ingiocabile perché non ci si passa cioè face to face no ti prego le mie palle Anna e resetta no vado all'indietro dai che rotura Anna va bene va bene va bene ora che non c'è io mi sposto ti faccio avanzare guarda mia che schifo che cavolo ma in tutte le occasioni per fare no eh chi è questo no eh non è no di nuovo è io dai caviamoci un po' per favore che qua è un casino non si può più oh ho cambiato ragazzi tutto bene cosa che ce l'abbiamo noi stavo mirando due persone Alex è tutto colpo mio sono lo stupido mi assumo la responsabilità scusa io non mi rendo conto come il cacchio hai fatto a diventare così vegetale no lo so te lo giuro non lo so neanche io mi fa il ribrezzo guarda però adesso il monster truck ma cosa ma cosa stai dicendo no parcheggia parcheggio immediatamente nel posto degli stupidi più stupidi torna da tua madre ma non ti vergogni mi vergogna abbastanza della mia vita ed è tutto no ma sta bloccando l'entrata ma che schifo ma parcheggiato ma che schifo non ti vede niente ma come fai a fare così schifo ma siete scegli che lo stavo a far passare porca miseria ma lo volete fermare no ragazzi parliamo ancora di Alex perché cioè ti giuro fai veramente schifo ma ci hai imbrogliati ma come fai a fare così schifo no dai io non lo so neanche io devo chiedere a mia madre dopo ti prego che schifo dai io non lo so che faccio schifo quando è che hai peggiorato così ma no forse la competizione con test lo rende così idiota ma tanto l'ha persa sono meglio io no ma ovviamente l'ha persa perché stregato ti mangia il testo dai non è vero dai non è vero dai io ti scorto il resto non è neanche la stessa categoria cioè stregato è formula 1 tu Alex sei formula 2000 vai a fare in quel paese ma esiste la formula 2000 stai zitto e passaci e passaci e ma perché ma oramai è passato lo fate passare sempre lo blocco io ah si proprio tu la polizia ma vai a fanbagno ma dov'è Alex sono qua perché ci hanno un grado di stupido guarda gareggia brutto idiota almeno non l'hai messo voglio vedere se sei talmente capace di essere talmente stupido da riuscire a metterti di nuovo l'asciugamano e non parlare più perché secondo me tu sei capace sei in grado di essere talmente stupido di nuovo ma io non sono ultimo quell'asciugamano mi metto io guarda probabilmente è tutto sudato usato per pulirsi le chiacchie ma perché hai preso il muro si l'ho visto grazie è colpa mia chi è che mi sta chi è che mi sta facendo questo quando mai io cammino mi hai deformato tutto il carrettino che so tre non posso passare per il carro armato e poi il nasone non è colpa mia la gara prevede che c'è solo un veicolo che può passare stretto mi importa adesso siamo larghi se questo corridoio se questo corridoio fosse stato eccolo vuoi dirlo è la mamma di Alex allora ci saremmo passati in quattro file di macchine però quattro file di macchine sono le sole se ne levano le palle va bene ce ne sono i nazzoni cosa vuoi? io sto a finire la gara non so cosa vuoi però io ti sto dietro io me la sto portando a termine questa volta ragazzi vi ho preso per sfinimento un po' mi dispiace non è il modo più godurioso tu sei godurioso scusa stai zì non c'hai più ma stai zì ma fallecchino no pu no non ti sputo perché ti piace pu sì è anche tanto pu eh no questo è cattivo ragazzi lo sputo facciamo la doccia gli facciamo dai pronti attento che gli sputi di stefano sono tipo corrosivi è schifo chi è questo camion che si è impallato no io ci posso lo sapevo io lo sapevo ma non gli hai detto di parcheggiarsi gli avevo detto di ripartire male ma sicuramente non così ma come ti viene in mente è un veicolo grosso non è colpa mia no ci posso credere che l'hai detto no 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 intendevo che sia stupido che schifo è pure è un falso hai visto mi sono parcheggiato hai fatto passare che schifo che fai ma dove stai andando ma stai ripartendo e me blocca non ci credo ma sei stupido davvero sì secondo me sì ma poi passare sei sopprante è zitto idiota ma come si fa no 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 allora ragazzi domenica prossima lui non gareggia no ok perfetto sono contento grazie non giochi più basta non giochi più hai rotto le palle sei veramente sei talmente stupido che dai fastidio no no non volevo dar fastidio e poi ma stai piangendo cosa sei stregato no che schifo non mi paragonare a quell'essere che schifo cosa ma è pure cattivo ascolta ma tu pensi di essere nella posizione per far queste per disturbare no non lo sono cioè sei schifoso stregato ti mangia in testa e faccia anche qualcos'altro sulla tua testa cosa diglielo lion no non glielo permettere diglielo stregato ti cazzo in testa ma è vero ma lo facciamo tutti no tutti no si devi stare zitto devi stare zitto non gareggi più hai capito ho capito sono parcheggiato no neanche ma come devo andare via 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 no no via no in un angolo chi è il secondo è sempre io e quanto stai come al furgoncino che checkpoint hai 19 eh si 19 io sono al 22 sono davanti al traguardo ma che stai sezionando no no quanto è successo mentre voi eravate così impegnati con il vostro mononeurone a insultare quella schifezza pu di alex io ho quasi vinto vabbè però se lo meritava si si di brutto cioè se ne meritava di più quindi mi ha sabotato pure la gara in generale è stato tempo perso ma in maniera giusta ho vinto ha finito no bravo allora alex siamo tutti arrabbiati con te io mi sento sabotata mi farò perdonare in qualsiasi modo ma stai zima ma esplodi no esplodendo mi perdoni no esplodendo te non me non basta no esplodendo me mi perdoni a me eh si comunque ok tu intanto fallo comunque lui non solo ha sabotato tutti parcheggiandosi davanti all'ingresso è ben peggiore passando quando stavo passando io ma in più ha fatto il bestia dicendo non è colpa mia non è che non si fa adesso qua sta andando a sbattere il muro pensando che io lo perdoni sta facendo tutto mimimi mimimi dai ma che schifo il foghettino 10% di perdono no 15% ma esplodi no ma per sempre però ti sto provando guarda ragazzi io mi fermerei non voglio neanche guardare alex voglio voglio proprio guardare il giocatore successivo sperando che sia guarda me ho strecato mi va bene Mario io ti prego l'importante è che io non mi accorga che alex è nel mondo insieme a me stregato puoi puoi sbatterlo fuori dalla chat vocale per favore faccio subito la seconda volta grazie perché mi disgusto lo senti che c'è già un'aria più pulita si ah che bello quando c'è alex in stanza raga una puzza di scoregge ma proprio ma a livello cerebrale gli scorreggia il cervello una schifezza quindi sono contento che sia morto per oggi però ci salutiamo grazie di aver guardato questa gara la prossima volta magari ne cercheremo una più competitiva e Lion out ciao